Musica Mela è arrivato il giorno più bello di tutta la tua vita Quello che stavi aspettando da quando sei nato Te ne vai via da questa casa? No E che giorno di merda allora Oggi è il primo d'aprile Quindi sai che cos'è? In realtà è il 2 In realtà ieri non hai fatto il video Quindi per me è oggi E vabbè comunque Oggi è il primo aprile Sai che significa? Io adesso devo stare con un'ansia tutta la giornata che tu fai qualcosa Esatto Lo sai che tanto pure tu la devi avere l'ansia? Questo non è esatto Ok mi raccomando Allora fai attenzione Fai molta attenzione che ti faccio diventare ancora più pelato di quello che sei Questa parte tagliamola Minchia ma vado in macelleria mi compro un maiale vivo così me lo squarto come dico io Perfetto questo dovrà essere lo scherzo più bello della storia Oppa se mi è caduto uno scatolo Che cosa è caduto? Oddio che è quello scatolo? Ma che cazzo? Ah si mela stanno così le cose Pesce d'aprile Questo però non te lo aspettavi Che cazzo sta fa... Pesce d'aprile Auguri Auguri pure a te E pure al dottore tra cui sto per andare Ah voglio vedere con questo come reagisce Perfetto Mela vieni qua c'è una persona che ti vuole conoscere Mela Lo so che è uno scherzo Eh c'è Kvaraskelia Non è vero C'è Leao Dove che gli devo spaccare la faccia? Pesce d'aprile Cosa sta facendo sta trappola? Signora trappola cosa sta facendo? Sta provando a prendermi però non ci riesce Godo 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 Le palle Peppa vuoi mantenere questo? Devo andare un attimo a metterlo nello scaffale Mi raccomando stai attento Non la far cadere In teoria questo non è uno scherzo Un pesce d'aprile Ha detto pure non farla cadere Vabbè Aspettiamo Stava lì già per il sospetto Peppa è pesce d'aprile Ma non è successo niente Minchia mela sei magrissimo Mamma mia Sei proprio scheletrico Pesce d'aprile Che cazzo è quel coso? Un mini mela Un mini mela Minchia Un mini mela con una pistola Con una pistola Ha una pistola Tiene una pistola Che cazzo è caduto? Vabbè Minimela fai vedere come funziona una pistola Minchia che bello scherzo Pesce d'aprile Pesce d'aprile pure a te Che cosa hai detto mini mela? Oh mini mela Mini mela Cazzo fai Il pesce d'aprile Ah fottetevi rincoglioniti Ti sei fatto fottere da un mini mela Io se gli do un calcio a quel coso lo spedisco di rigore Peppe pesce d'aprile Perché? Perché mi sa che mi dovevo spostare Perché? Perché ci sta per cadere un carro armato in testa Sono vivo Mela più o meno Mela ha ucciso la tua famiglia No in effetti sto scherzo non fa ridere Sai cosa fa ridere? Cosa? Questo Comunque anche io ho ucciso la tua Madonna mi ha rovinato la sorpresa Porca puttana Mela Oh che vuoi Peppe? Che vuoi? Che vuoi? Che cacchio vuoi? Cosa vuoi? Niente ti volevo far vedere come si fa il prosciutto Oh sto organizzando un pesce d'aprile da farti Sì ma non ci dovevo cadere anche io Tu Peppe sei un coglione Cadi nei tuoi stessi scherzi Comunque pesce d'aprile Ti sfido femminuccio Sono maschio Entra in quell'edificio Ok subito Entra nell'edificio senza perdere i piedi Sono entrata adesso Prega Ma prega malissimo Devi pregare Qualcuno è sopravvissuto al tuo pesce d'aprile Ma vaffanculo il pesce te lo metto in bo Minchia meno male che è morto a tempo A tre di buon youtube mi bannavo E' la pesce d'aprile Aspetta un secondo che sto facendo una cosa Pesce d'aprile Qual è questo pesce d'aprile? Questo Grazie Peppi Non c'è problema Pesce d'aprile Pesce d'aprile Altro che pesce d'aprile Qua qualcos'altro è rotto Secondo me stiamo facendo gli scherzi troppo esagerati Infatti io ti ho colpito con un aereo Io con una spada Tu hai fatto esplodere un palazzo Tu mi hai fatto cadere un carro armato in testa Quello tu me l'hai fatto cadere in testa a me E mi hai caduto pure in testa a me E ma? E ma ti facciamo un altro Infatti proviamo con una Lamborghini Che Lamborghini pezzotta che mi hanno dato Si sta autodistruggendo Oh me la ce ne ho fare una pizza Ok Invece no pesce d'aprile Invece si non è un pesce d'aprile Andiamo a fare la pizza Se era un pesce d'aprile Pieghiamo la pizza e te la spacciamo in faccia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti